Dopo la denuncia di sporcizia segnalata da un cittadino imbufalito per la mancanza di controlli, questa edizione della Fiera Franca di Cittadella è stata segnata dalla poca sicurezza, nonostante il sindaco avesse promesso pressivi dei vigili nel territorio, arrestati dai carabinieri tre napoletani che hanno tentato di comprare del cibo in una bancarella usando banconote false. Due ragazzi, un 19enne e un minorenne invece, sono stati arrestati dopo essere stati scoperti a rubare un'automobile. Poco prima avevano aperto un'altra macchina e uno scooter parcheggiati in via dell'Indipendenza, il tutto mentre i vigili erano impegnati a fare una pioggia di molte.